E salve a tutti ragazzi, bentornati sul mio canale e benvenuti in questo mio nuovo video tutorial. Dopo avervi spiegato in un video precedente cos'è Telega e come vendere o acquistare spazi pubblicitari su Telegram, vediamo finalmente come lanciare una campagna pubblicitaria grazie a questo fantastico servizio. Per chi non lo sapesse, Telega.io è una piattaforma pubblicitaria nata nel 2016 che permette a chiunque di lanciare campagne pubblicitarie efficaci in pochi secondi e in tutta semplicità, e questo indipendentemente se si ha poca esperienza o un budget limitato. Per fare ciò è necessario innanzitutto registrarsi su Telega.io o accedere con il proprio account, qualora ovviamente ne abbiate già uno. Per registrarsi su Telega è sufficiente collegarsi al sito ufficiale cliccando sul link presente in descrizione, premere il tasto Sign Up presente in alto a destra, inserire un indirizzo email e cliccare sulla voce Create an Account per completare appunto la registrazione. Una volta effettuato l'accesso cliccate sulla voce Service e selezionate l'opzione Catalog of Telegram Channels. In questa categoria sono presenti tutti i canali Telegram che hanno deciso di guadagnare grazie a Telega, vendendo appunto il loro spazio pubblicitario. Per individuare quello maggiormente adatto alla tua campagna pubblicitaria è possibile filtrarlo modificando i parametri presenti nel menu a sinistra. In questo video selezionerò due canali di prova così da mostrarvi la procedura per il lancio di una campagna pubblicitaria su Telegram. Una volta individuato il canale o i canali adatti è necessario aggiungerli al carrello cliccando sull'apposita icona presente sulla destra. Dopodiché è necessario premere il pulsante giallo con scritto Aggiungi al carrello per continuare con la procedura. Una volta aggiunti, il carrello verrà diviso in 3 blocchi. Il primo prevede un elenco dei canali da te selezionati. Il secondo invece prevede i canali consigliati dal sistema. E infine il terzo blocco prevede un resoconto finale sui canali e sul posizionamento. Per quanto riguarda il primo blocco, cliccando sul pulsante Action, potrete selezionare la quantità e il formato di posizionamento. Questa azione verrà applicata a tutti i canali da te scelti e presenti nel carrello e quindi non ai consigliati. Puoi farlo anche separatamente per ogni canale cliccando su 1.24 per selezionare il formato di posizionamento e su quantità per selezionare invece quante volte pubblicare un determinato post nello stesso canale. Attenzione però, il sistema non consente di lanciare campagne pubblicitarie con il formato ripost insieme ad altri formati. Se desideri acquistare i repost in canali specifici è necessario avviare un progetto separato. Se hai cambiato idea e desideri aumentare il numero di canali per questa campagna pubblicitaria, puoi farlo in due modi. Cliccare sul pulsante Aggiungi canali e tornare così alla pagina principale con tutti i canali disponibili, oppure aggiungere i canali consigliati dal sistema stesso. Il sistema dà inoltre la possibilità di condividere l'intero carrello con altre persone. Per farlo è sufficiente cliccare sul pulsante Condividi presente nel menu in alto e nella schermata successiva copiare e condividere il link con chiunque si desidera. Se non hai abbastanza soldi sul tuo conto, il sistema ti permette di ricaricarlo tramite carta, con PayPal, criptovalute, portafogli elettronici oppure tramite un bonifico bancario. In questa fase, a seconda degli obiettivi della campagna pubblicitaria, puoi scegliere lo scenario appropriato, selezionando uno dei 3 progetti. Un post per tutti i canali, un post e link unici, post diversi e link unici. Questo scenario è adatto se hai intenzione di pubblicare lo stesso testo, la stessa immagine e lo stesso link per tutti i canali. Questo scenario è adatto se hai intenzione di inserire lo stesso testo, ma con collegamenti univoci diversi in tutti i canali. Questo scenario invece è adatto se hai intenzione di pubblicare post diversi per ciascun canale. Se ovviamente la tua campagna pubblicitaria prevede la pubblicazione del tuo post su un solo canale, il sistema selezionerà in automatico il primo progetto. Detto ciò, analizziamo insieme questi tipi di progetti. Ma comunque, una volta selezionato il tipo di progetto, cliccate sul pulsante Continua per personalizzare la campagna pubblicitaria. Nella schermata seguente è possibile allegare un'immagine cliccando sul pulsante giallo con scritto Upload, inserire un testo formattandolo secondo le proprie esigenze ed inserire un collegamento ad una qualsiasi parola cliccando sull'icona a forma di catena o utilizzando la scorciatoia da tastiera CTRL più K. In entrambi i casi, per applicare il collegamento, è necessario cliccare su Salva. Qui sulla destra potete vedere l'anteprima del post prima di pubblicarlo. Nella medesima pagina è possibile specificare sia il giorno che l'ora di pubblicazione. Se il vostro intento è pubblicare la campagna pubblicitaria su Telegram il prima possibile, è necessario togliere la spunta da Publication Date. Se lo desideri puoi specificare una data e un'ora di pubblicazione univoche per ciascun canale.
Per fare ciò è sufficiente fare un clic sul pulsante blu con scritto Customize, presente vicino al canale, e specificare la data e l'ora di pubblicazione desiderate in quel canale. Se il tuo intento è quello di pubblicare un post con lo stesso testo ma desideri utilizzare collegamenti diversi per ciascun canale, così da poter, ad esempio, monitorare l'efficacia dei canali a cui ti sei affidato oppure reindirizzare il pubblico verso progetti differenti, allora è consigliato scegliere questo tipo di progetto. Anche qui, così come nel primo, è necessario legare un'immagine, inserire un testo e ovviamente un collegamento. Una volta fatto, scorrete verso il basso e cliccate su Customize, così da personalizzare il collegamento e renderlo univoco per ogni canale. Al primo canale ho deciso di associare alla voce Maggiori informazioni il link del mio sito web. Al secondo canale invece ho deciso di associare alla voce Maggiori informazioni il link del mio canale Telegram. In questo modo sto portando traffico sia sul sito web che sul mio canale Telegram. Questa è sicuramente un'ottima strategia se si desidera crescere in modo organico e costante. In entrambi i casi i link univoci rientrano perfettamente nel contesto. Mi sembra abbastanza ovvio che se scegliete questo tipo di progetto e avete intenzione di sponsorizzare un sito web che parli ad esempio di cucina, non mi sembra il caso di inserire come secondo link una pagina che parli di sport. E questo penso sia abbastanza logico come concetto. Per quanto riguarda invece la data e l'ora di pubblicazione, siete liberi di personalizzarla secondo le vostre esigenze. Vi ricordo che togliendo la spunta da Publication Date, il post verrà pubblicato il prima possibile. Se il tuo intento invece è quello di pubblicare post diversi per ciascun canale, allora la soluzione migliore è questa qui. Anche qui, così come nei primi due, bisognerà legare un'immagine, inserire un testo e un collegamento. È necessario cliccare sul pulsante New Template per creare il nuovo post da pubblicare appunto sull'altro canale. Per salvare il progetto invece è necessario cliccare sul pulsante Save. In questo caso ho intenzione di pubblicare 2 post unici in 2 pagine differenti. Il primo post presenta una breve descrizione del mio sito web e consiglierà agli utenti a visitarlo. Il secondo post invece presenta una breve descrizione del mio gruppo Telegram e invita gli utenti a farne parte, così da poter chiedere assistenza, consigli, guide e discutere di qualsiasi argomento tecnologico con tutta la community, nonché con il sottoscritto. Una volta fatto, scorrete verso il basso e associate uno dei post che avete appena creato ai canali che avete scelto precedentemente. Per modificare altre impostazioni è necessario come sempre cliccare sul pulsante Customize. Dopodiché non vi resta che premere il pulsante Run Project per lanciare la campagna pubblicitaria su Telegram. Logicamente è necessario attendere la conferma da parte dell'amministratore del canale che avverrà entro massimo 24 ore. Arrivati a questo punto spero che questo video vi sia piaciuto, se è così vi invito a lasciare un bel mi piace al video, commentare se qualcosa non vi è chiaro e iscrivervi al canale attivando la campanella delle notifiche presente lì di fianco, così da non perdervi i miei prossimi video. Con questo il video è giunto al termine e ci vediamo ad un prossimo video, ciao!